Ma fai te. Un brontolio dietro l'altro, incredibile. Cioè, non era mica previsto questo, eh. Incredibile. Un brontolio uno dietro l'altro. All'inizio c'era tutto il CB che si vedeva in modo perfetto. E sa cadeva la pioggia. Si sente nettamente l'inflow. Incredibile, incredibile. Nel frattempo qui ho fatto due foto, non so se si vede, dove ancora si intravedeva il CB.